Sinistra 2 meno meno e tornante destro a lungo Per destra 2 sotto chiudi e sinistra 4 taglia 30, sinistra 4 lunga, chiudi 3 In destra 7, per destra 6 e destra 5 più sotto 20, tornante sinistra Per destra 6 taglia 20, sinistra 5 sotto 20, tornante destro 20, destra 4 più sotto E destra 5 più sotto E meno meno, sinistra 4 anticipa E destra, sinistra 5 E destra 4 meno E destra 4 meno, 30 Destra 5 più taglia E destra 5 meno meno per tornante sinistro Tornante sinistro 20, sinistra 5 sotto E meno meno, tornante destro Destra 6, lunga sotto E sinistra 3 taglia Occhio sinistro 20, destra 4 meno taglia no E sinistra 6 Per appoggio destro E sinistra 6 20, 20, destra 5 meno meno E sinistra 2 giro Poi accanto Togliare la gara ragazzi Ah Grande mani E tu che boi qua sicuro Vai tu che boi qua sicuro Grazie.